Che cose che faccio io, o tu, o tutti gli altri? Non è assolutamente nulla. E tutti si rovinano in questa assurdità che è la loro assurdità che viene e si muovono e si distruggono e con un guante a con il rex. Che cosa conta se uno dice che è uno scrittore di teatro? O se dice che è il proprietario di una fuderia? O se io dico io sono la moglie del proprietario della fuderia? O tu dici io sono la figlia della moglie del proprietario della fuderia? O se uno dice che è l'impatto ed è necessario all'umanità sono tutte assurdità tipicissime e tutte insieme costituiscono una società umana. Perché tra tutte queste assurdità non ci dovrebbe essere anche il tuo scrittone di teatro? Pensi che mi sia sincero? Sì, è quello che scrive è quello che è il suo messaggio uno scrittore di teatro vorrà pure avere un messaggio o no, è uno sincero sì, ma è assurdo quello che fa sincero, perché tutto è sincero anche la bisogna è sincera noi diciamo siamo sinceri e stiamo mentendo noi mentiamo e stiamo disegno la verità sì, si deve essere proprio così quando parlo così mi esalto ma è assurdo noi usciamo andiamo a teatro vediamo un rapa e ci diciamo è assurdo noi usciamo non vediamo il rapa e ci diciamo è assurdo e anche se si dice la brocca è una cosa assurda o no? La brocca non è un bel preferito La brocca non è un bel preferito ma il tuo preferito e il tuo scrittore è un bel ideale Ma te lo dice anche te Sì 10 anni fa mi piaceva molto di Shakespeare anche l'operetta mi piaceva non era molto più bello parlando la politica e meno al teatro di Prosa era molto più bello va bene ma lo so ci siamo evolute ci siamo evolute ci siamo evolute lasciando l'opera e passando non dall'operetta all'opera bensì dall'operetta al teatro di Prosa molto strano ma neanche passando l'operetta al Prosa anziché soltanto all'opera parli come se ne capissi qualcosa tu dici delle cose molto benfine mie straordinarie eccezionali ma sono cose insulse sono cose assolutamente insulse tutto quello che dici è detto sotto l'influenza del tuo scrittore in teatro grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti